Eri tu, eri tu a casa mia quella sera, hai ucciso mia madre perché se vuoi saperlo devi prima prendermi Non sei abbastanza veloce, Flash Chi sei? Tu sai chi sono, Barry No, io non so chi sei Invece, si, Barry È molto tempo che va avanti questa storia fra noi due ma io sono sempre un passo avanti a te È destino che tu perda contro di me, Flash Com'era destino che tua madre dovesse morire quella sera